Lasciala così, Ricco, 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 lasciala così Tira la tua gamba Tira la tua gamba Facciamo la ripresa, ripresa Lasciala libera, vai vai, questo è importante per il mare L'importante è nata, è sempre bega, che amore, manda Basta Lasciala andare, lasciala andare No, viva, viva Vai, vischami, la mia vita Viva, cuscino, vi ho però sapeva qua No, non lo ha smusato No, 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 Ricco, mollela, mollela Mollela Lasciala andare, lasciala andare Guarda che ho filmato Perfetto Igna roma Ricordina si è morta No, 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 non toccarla Lascia andare, lascia andare Andiamo Che grande ti è Vado a fare il bagno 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 Loris, guarda che per me sei morto No, no Vado a fare il bagno Ho fatto una ripresa vecchia Bellissima Passa là Dami quanto serve Non ho mai visto Qui qua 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 Qui qua qua Questa qua è pericolosa No, non so Non è stato caromato O un altro Vado a sentire E' bello stesso Perché no Non hai dubbio Non hai dubbio, mi ha toccato